Ciao! Oh, ancora lì sei? Ma ti ho lasciato giocare quello stupido gioco e sei ancora lì, ma... Oh, tu sei proprio noioso! Guardami due secondi! Maria, muovati! Prima sta roba da per terra come se è un mammino piccolo! Ordo, ma c'è a posto! Ma sembri proprio un mamminello! Oh, sei scemo! Ecco, cosa vuoi che viene faccia una donina? Zitta, zitta, zitta! Ecco, posto! ... ... ... ... Ah, quella è la quella... ... ... ... ... ... ... ... ... oh i say what a goal behind you come on come on come on come on come on come on fire come on ciao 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 ciao